A Luis Felipe Coiado Non è chiusa per te, amico del fuoco, con gli anni e con la morte la porta del cuore. Tanto ti deve la mia conoscenza che sciogliesti in ali leggere, sgrondando il pantano e l'erba passita dal sole senza umore di terra. Perché, Oden, ama il tuo cattivo vicino con il tuo cattivo cuore? Ama il tuo buon vicino con il tuo buon cuore? Perché, Minguei, eri nel mare la lenza del vecchio a combattere e a vincere? Nei tuoi sogni di Fidel vedemmo il cè sciolto in una nuvola di musica. Dietro la porta premevano senza sosta gli orrori di Batista. Poi il sole nero di Fidel ti confidò nell'arte, ma non cadesti fotograficamente. Con la strada e la carta stampata insegnasti a fondere la luce con l'arcobaleno. sul selciato aforio sono sempre vivi i tuoi passi veloci dove l'asfalto non ha finto coperture. Nei vortici di vento le tue mani e le tue braccia si confondono ancora con l'impeto delle onde di sottocosta. Vorrei sperare, oh, come vorrei sperare, al giorno d'incontro, la tua voce roca, la tua umiltà di maestro, le tue parole che bucavano i decenni.